Allora sì, buonasera. Anzitutto a me spetta il compito di ringraziare l'AMPI, ringraziare voi tutte e tutti per la presenza questa sera. Mi sembra, diciamo, come tutti gli altri appuntamenti del panel costruito da questa rassegna dei Mani della Pace, mi sembra questa una occasione di approfondita riflessione su temi di grande attualità. Le due relazioni sono relazioni che apparentemente sembrano distanti, cioè prendere mosse da temi e questioni lontani nello spazio e nel tempo, però in realtà si è voluto accostare proprio perché appunto vedremo oggi come la questione della soluzione dei rapporti tra Italia e Jugoslavia sul conflitto orientale è una questione di lunghissima durata che ha avuto nel corso del Novecento dei punti di grande drammaticità. Accenneremo poi ad alcuni aspetti peculiari, e quindi la vicenda della soluzione dei rapporti con la Jugoslavia nella cornice degli accordi di Oslo che intervennero nel corso del 1975 dopo un lunghissimo e paziente negoziato come dire, ci propone un esempio di diplomazia bilaterale vincente. Un esempio di diplomazia bilaterale che però non sarebbe stato possibile se non fosse stato collocato nel contesto di un sistema di
all'interno di un sistema multilaterale di relazioni pacifiche, tutto sommato diciamo pacifiche, di una consuetudine alla soluzione delle controversie internazionali sulla base di un confronto diplomatico e sulla condanna della guerra come strumento di soluzione delle controversie internazionali, come strumento di soluzione di ultima istanza di queste controversie. Allora partiamo, come dire, da alcune immagini. Io vorrei partire da alcune immagini piuttosto significative. Questa sera parleremo molto di rapporti quindi di confine. L'idea di confine ci rimanda ad un oggetto tradizionale della storia ottocentesca, che è quello dello Stato-nazione, cioè di un sistema delle relazioni internazionali che, soprattutto a partire dalla seconda metà dell'Ottocento, si struttura attraverso questo protagonismo, cioè soggetti coerenti al loro interno dal punto di vista istituzionale e nazionale. Ogni gruppo nazionale nel corso dell'Ottocento, pensiamo ad esempio al caso del risorgimento italiano, ha teso a costruire dei propri confini che coincidevano con la nazione, cioè una comunità omogenea per lingua, cultura, tradizioni e via discorrendo. Questo è un discorso, diciamo, tipicamente ottocentesco, che si proietta nel corso del Novecento, e lo Stato-nazione, la diplomazia degli Stati nazionali è la diplomazia che per lungo tempo, diciamo, sovrintende alle relazioni internazionali. C'è un punto, ci sono almeno due passaggi che segnano il progressivo declino della crisi dello Stato-nazione come principio cardine dell'organizzazione internazionale, e sono le due guerre, la prima e la seconda. Entrambe le guerre segnano anzitutto il declino dell'eurocentrismo, cioè l'uscita di scena dell'Europa come centro del mondo. È la prima guerra mondiale a segnare questo aspetto, ma la seconda guerra mondiale marca un passo in avanti più sostanziale, e cioè comincia a comportare l'insufficienza dello Stato nazionale, sia a livello di gestione delle relazioni internazionali, sia nei riguardi appunto della capacità di governo e della complessità sociale e economica racchiusa all'interno di quegli stessi Stati. Non è un caso che dalla seconda guerra mondiale in poi non parliamo più di potenze internazionali, ma di superpotenze. È, come dire, un'allusione al ritorno a una sorta di dimensione che regola il mondo nel secondo Novecento. Il bipolarismo tra questi due grandi imperi, Stati Uniti e Unione Sovietica, molto diversi tra loro, ma come dire, si tratta chiaramente di imperialismi di aree di influenza che sono molto diverse dagli imperialismi delle influenze che avevamo conosciuto nei decenni precedenti e nel corso dell'Ottocento. Quindi non più stati nazionali, ma superpotenze. Non più uno Stato in grado di governare al suo interno la complessità sociale e economica, ma uno Stato che diventa sempre più insufficiente a questo scopo. E il progetto di integrazione europea interviene a segnalare questa progressiva insufficienza. Anzi, alcuni storici hanno appunto messo in evidenza come l'invenzione dell'integrazione europea sia intervenuta a salvare in qualche modo uno Stato nazionale che all'indomani della fine della seconda guerra mondiale si era trovato sguarnito, non a caso, nel 1941 stesso Spinelli a Ventotene scrive il suo manifesto in cui mette sul banco degli imputati il nazionalismo, ma mette sul banco degli imputati anche l'insufficienza dello Stato nazionale. In Europa non è più possibile gestire l'Europa, gestire il mondo sulla base di queste piccole unità, è necessario condividere, allargare, aumentare la dimensione fiscale. L'Europa si propone come soggetto alternativo ad un ordine bipolare, che è un ordine, non dimentichiamolo mai, che si basa su
sul terrore, cioè sulla minaccia di distruzione reciproca attraverso le armi atomiche. Bene, Osimo si inquadra all'interno di questo secondo Novecento, un secondo Novecento che non può essere letto sotto un'unica prospettiva, evidentemente. La guerra fredda, la globalizzazione, la progressiva interdipendenza, sono tutte chiavi di lettura che si tengono assieme. È un esempio vincente di diplomazia bilaterale. Sono due stati che riescono attraverso il dialogo a superare una drammatica vicenda, che è quella, diciamo, dei reciproci rapporti sul confine orientale italiano, il tema di Trieste, il tema di un confine che aveva vissuto, su questo, diciamo, il nostro relatore dirà qualcosa di molto più preciso di quanto fosse il periodo. Dalla prima guerra mondiale in poi, dal fascismo in poi, quel confine orientale era stato un confine che aveva visto da parte del regime italiano numerosi tentativi di denazionalizzare quelle minoranze slave che si erano ritrovate inglobate all'interno delle cosiddette terre credente che erano state far parte dello Stato nazionale. Quindi ciò che succede nella seconda guerra mondiale evidentemente, come dire, deve essere ripreso a partire da l'episodio della resistenza, il protagonismo, diciamo, dell'esercito di liberazione jugoslavo, che non è composto soltanto da stranieri, lo sappiamo benissimo. Ci sono moltissimi partigiani italiani che accorrono nei Balcani per liberare quel territorio dall'invasione nazifascista. E quindi da lì in poi tutta una serie di episodi, passando anche dalla questione del Golfo, che è un momento drammatico, diciamo, di questa storia. E quindi questa drammaticità poi si proietta nel secondo dopoguerra con i tentativi di soluzione della controversia attraverso la creazione di un territorio di Trieste, che ha le sue vicende, che chiaramente non ripercorrono una relazione che non devo fare io, fino ad arrivare a questo. Due stati che riescono ad accordarsi reciprocamente per una soluzione riuscita. Bene, la vittoria della diplomazia bilaterale, ma questa vittoria poteva essere consentita soltanto da un quadro di relazioni internazionali stabile, presidiato da sistemi di giurisdizione internazionale garantiti da organismi sovranazionali come l'Organizzazione delle Nazioni Unite. Momento, diciamo, di un'attitudine che è quella che si afferma nel corso del secondo Novecento a regolare le relazioni e i conflitti tra gli Stati e le società nazionali attraverso mezzi pacifici e attraverso la diplomazia. Non dobbiamo perdere questo punto di riferimento, cioè il ruolo dei grandi consessi internazionali nel garantire il rispetto di una serie di principi cardine, tra cui appunto quello della regolazione pacifica per via diplomatica delle controversie internazionali. Però devo mettere in evidenza una contraddizione. Questa possibilità di regolare su un piano più alto, a livello di consessi internazionali, gli eventuali conflitti fra gli Stati, è possibile solo perché c'è un ordine sottostante che lo garantisce. Paradossalmente quest'ordine è l'ordine della guerra fredda, che è quella del conflitto bipolare fra Stati Uniti e Unione Sovietica, è quello di un qualche tipo di incontro che avviene appunto nella struttura stessa delle Nazioni Unite, quella del Consiglio di sicurezza e dell'Assemblea generale dell'ONU, che è appunto il incontro tra le grandi nazioni, quella rooseveliana e quella sovietica, quella della sicurezza collettiva e quella della sicurezza individuale. Ci sono in sostanza due potenze di ultima istanza che rendono possibile, con grandissime contraddizioni, questo è evidente, l'esistenza e legittima l'esistenza di quelle strutture internazionali, prima l'Organizzazione delle Nazioni Unite,
questa struttura delle relazioni internazionali, se pensate, riesce a governare tra alti e bassi i processi fondamentali del secondo Novecento come la guerra fredda, ma anche il processo di decolonizzazione, che è un altro elemento importante, cardine della storia del secondo Novecento, cioè questa fuoriuscita dei paesi in via di sviluppo, delle ex colonie, dagli imperi europei, e tutto questo trova nell'Assemblea Generale delle Nazioni Unite un momento di sintesi di qualche tipo nel corso dei decenni. Evidentemente ciò che sta succedendo oggi è il venir meno di una serie di paesi che nel corso del secondo Novecento si erano fatti garanti di un sistema di gestione pacifica e diplomatica delle controversie internazionali. Il paradosso che mettevo in evidenza prima è che ci deve essere qualche soggetto di ultima istanza che si faccia carico del rispetto da parte di tutti di un insieme di norme condivise a livello internazionale. Nel secondo Novecento questo insieme di norme era appunto l'area internazionale dell'ONU, i soggetti garanti erano evidentemente i meccanismi e gli strumenti giurisdizionali messi in piedi all'interno delle organizzazioni delle Nazioni Unite, ma c'erano dei soggetti che preesistevano dal punto di vista della sovranità ed erano appunto queste grandi superpotenze. Nel momento in cui, alla fine del Novecento, nei primi anni di questo secolo, il mondo, come dire, esce da questa struttura bipolare, da questo doppio garante di un ordine condensato all'interno di una minaccia nucleare ed entra all'interno di una multipolarità, i processi si complicano. Ciò che stiamo vedendo noi oggi sono gli effetti di un mondo senza centri, un mondo che diventa sempre più competitivo, un mondo che avrebbe disperatamente bisogno di convergere verso forme condivise di ripensamento non solo delle relazioni tra stati, ma anche del modo di relazionarsi, delle nostre economie, delle nostre società rispetto alle risorse naturali, al tema del clima. Sono questioni drammatiche da cui non possiamo uscire individualmente come singoli stati nazionali. Ci sarebbe bisogno del ritorno a un'utopia di un governo mondiale per risolvere problemi di scala globale, ma per fare questo sarebbe necessario un grande concordato internazionale che è molto difficile da raggiungere. La sensazione che si stia evocando, su questo sentiremo i nostri due relatori, la sensazione che si stia invece evocando una strada del tutto opposta, cioè quella di un confronto armato, di un ritorno molto forte degli imperialismi per risolvere questioni aperte dalla fratturazione di un mondo che si era globalizzato, dal ritorno di aree economiche globali, economicamente contrapposte le une alle altre, armate le une contro le altre, in competizione imperialistica le une contro le altre e orientate al tentativo disperato di acquisire, incorporare, controllare le risorse necessarie per sorreggere questo clima sempre più soffocante di competizione imperialista. Quindi io, spero con questa introduzione di aver provato a testare un po' dei fili chiaramente insufficienti attraverso le due relazioni di questa sera e lascio la parola al primo relatore nel corso di sviluppare il nostro principale. Buonasera a tutti, vi ringrazio per stato darmi l'uomo di frontiera, di venire a parlare di frontiera, di confini, anche per rendere forse più chiaro, forse più complesso quello che la messa istruttiva del ricordo che
più complessa di sé del confine orientale, come se quella legge avesse dimenticato questa parte e si fermasse sull'insegnamento per una parte dell'esodo, delle fonti, di la mattina frase del confine orientale, dove ci sono due cose inizialmente, la differenza che c'è indubbiamente il confine è una linea di divisione tra due proprietà, tra due stati, confini spazio, in fisica o distanza. La frontiera invece dell'uomo è un territorio, e noi è un territorio in cui convivono più etnie, più religioni, più olistiche. Noi dobbiamo tenere presente che la frontiera che chiamiamo frontiera politica è una parte del territorio che va dal Golfo di Trieste fino al Mediterraneo. All'interno di questo territorio ci sono i friulani, ci sono i giuliani, ci sono gli istriani, ci sono i mari. Ecco, tutto questo territorio per molti secoli ha convissuto sotto l'impero Asburgico. Non sempre felicemente, ma comunque sotto l'impero Asburgico regnava secondo il vecchio sistema delle antiche dell'Inca, per cui favorendo una volta gli italiani, una volta gli istriani, una volta i croati, gli slavi, per così dire, è riuscito a tenere unito questo territorio. In questo territorio c'erano due perle. Una era Trieste, che era un terminale economico, industriale, sociale, di centro dell'impero. L'altra era il fiume. Il fiume stava all'Ungheria, Trieste stava lì. Se noi conoscessimo di più la storia del fiume, è sempre voluto il fiume, per una particolare stato di autonomia, sotto l'impero Asburgico. Dicevo che se conoscessimo meglio la storia del fiume, daremmo anche un'altra valutazione per questa impresa di Annunzio. Perché, come diceva il mio amico Raul, che non so se fosse della frontiera, appunto, è il più mondo del fiume, perché a fiume si parlavano quattro lingue, si parlava il tedesco, perché eravamo sotto l'impero Asburgico, si parlava l'ungherese, perché era si parlava l'italiano, si parlava il croti, i contratti, le lezioni, di Dio, si parlava quindi c'era questo particolare scoppia la prima guerra mondiale scoppia sull'Europa, che stava vivendo forse solo una sorta di felicità, tra virgolette. A Vienna, che era uno delle associazioni grandi gruppi scientifici. La Francia, abbiamo delle cose, si imbazzava l'Europeo, il Champagne, era della cultura. L'Italia aveva appena finito il suo percorso di unificazione, ma quella del sello della grande geografica, la settimana aveva finito il percorso di unificazione iniziato dal visto che poi ha ricordato la Russia era qualcosa di molto lontano, non più solo l'impero, che con la prima guerra mondiale questi tre imperi si spariscono l'impero romano verso la costruzione produttiva, l'impero zarista perché era la rivoluzione stava finendo, l'impero Asburgico, l'impero Germanico perché era verso dalla prima guerra mondiale nascono nuovi stati che non esistevano prima, nuovi stati che avevano una loro popolazione iniziale etnica e nuovi stati che vennero assolutamente identificati. Il trattato di Versailles, perché l'Austria, la Cecoslovacchia, inventò anche il regno degli slavi del sud, che era qualcosa che non era mai visto. Il regno degli slavi del sud venne affidato alla dinastia dei Grazia, se resistente della persona che dopo lo spazzolino diciamo la rivoluzione
In questa situazione noi abbiamo generato 10 anni, che vanno dall'inizio della guerra della prima guerra mondiale al 24, il confine orientale, così chiamato, subisce una fibrillazione che cambia 10 volte. Non mi vedete? Scoppia la guerra, siamo nel 15, l'esercito marziale, il 24 marzo, e arriva fino al Giorgio. E quindi si mangia intanto la prima parte, la destra del Giorgio, che è la parte della provincia di Gorizia, che era sotto l'impero Asburgico, ma che riguarda gli Svizzeri. 1915, e lì c'è la prima ferma. 1916, la presa di Gorizia, l'esercito sfonda, va oltre il Giorgio, si raggiunge tutto il condato goriziano, c'è addirittura la costruzione. Siamo non basta, arriva al 17, per il Caroletto, il confine tra Postumia, America fino e la gente sempre lì, anche sono sempre lì. Dopo Caroletto, abbiamo nel 18, est correndo, gli stessi risalgono le loro ali, e quindi un pochino non basta. Conferenza di pace dice no, pirata, l'indismo, per quanto la frontiera non soddisfa. C'è addirittura l'annunzio che arriva a Fiume, a quel punto come nessuno, sarà un suo appresso particolare, quindi questa benedetta, 1920 il confine a questo punto raggiunge l'Istria, Pora, quindi l'Italia si studia più 24 perché Roma è anche nell'arco di 10 anni il confine ha fatto solo il secondo della sede e la sede sempre, ma non nostro. Abbiamo detto che la razza della prima guerra mondiale sono gli stati, non sono solo il nazionalismo. Allora il nazionalismo in quanto tale, credo che non sia un concetto che secondo noi è glorioso della Cristo, proprio essere anche quello nazionalismo, si chiama patriottismo, ma invece poi imposto, e però soprattutto simile di irredentismo, di razzismo, diventa sovranismo, diventa soprattutto nella zona diventa fascismo. E se il fascismo è stato per esempio il fascismo che continua a alimentare appunto l'irredentismo, il razzismo, e ancora più efferate, diciamo, le scorrerie delle squadre fasciste, il fascismo è da Trieste fino da Venezia Berenice in seguito Don Islamo è considerato inferiore, però non basta per indicare il fascismo, sono le leggi fascistissime, così. Le leggi fascistissime impongono a questo territorio, cioè il territorio piantato dall'Islam, ma è diciamo sotto la giurisdizione della che sono vengono tutti per realizzare, tutti, da regimi di insegnanti o licenziati o mandati in pensione, ma questa vengono emessi dei provvedimenti che limitano l'accesso degli sloveni a pure di vengono soppresse tutte le associazioni culturali, sportive, sociali, slovene, tutte soppresse. Messo fuori legge i partiti politici tutti i partiti politici sloveni e anche la stampa, quindi fuori legge proibito l'uso della lingua slovena in tutto, proibita addirittura l'uso della lingua slovena in tutto, perché gli sloveni non devono neanche pagare. Quindi c'è un processo di deslavizzazione che quindi innesca una reazione che ha praticamente distruttivo mondiale e siamo nel periodo fascista. Vediamo la seconda guerra mondiale, 6 aprile 41, l'Italia invade
assieme all'insegnante e in questo modo addirittura viene fatta più piena e lui ha addirittura un po' iniziato in provincia. Siamo continua la guerra fatidica l'8 settembre del 43. Per noi l'8 settembre del 43 è il giorno dell'amicizia, fine della guerra, tutti a capo, l'amicizia non è reale. Per i giovani è il giorno della capitolazione del Gesù. Immediatamente dopo l'8 settembre del 43 avvengono due fatti non contemporanei che la dicono lunga sulla situazione in questo tempo. Hitler istituisce la reagisce Pinsenat, operazione solo della disciplina, vuol dire un territorio che comprende le province di Friuli, Gorizia, Chiesa, Fiume e Poma, e lo trasforma nella reagisce Pinsenat. Di fatto il diritto annesso alla Germania doveva costituire il corridoio di collegamento tra l'esercito del sud, che è Balcani, e la Nord. Contemporaneamente anche lì, che è il segretario del Partito Comunista Giorghetti, lo stesso di Tito, che ha determinato politica estera dell'Italia, dichiara l'annessione territoriale della zona. Nel 1943 si dice praticamente l'esercito italiano è stato portare, arriva l'esercito tedesco, in questo territorio, cioè non c'è altro amministrativo, politico, giuridico che avesse l'attività se non aveva le classi tedesche. A capo della reagisce c'è l'arco della Carinzia, in questo territorio non entra la Repubblica, diciamo. I prefetti di questo territorio non vengono nominati dalla RSI, vengono nominati dalla cioè, ma in questo territorio non c'è la regola obbligatoria dei militari della RSI, ma la RSI si non arriva. Operano su questo territorio solo alcune bande, diciamo, in funzione soprattutto antipartigiane, nelle quali funzione statale c'è stata la potessima marcia, la quale non giura fedeltà agli usi del Repubblica Socialista, non giura fedeltà del mondo. In questo periodo, quindi, in questo territorio, all'uomo, figurate la pressione tedesca, dove si arriva addirittura alla costruzione dell'unico campo di sterminio in territorio estraneo, cioè la residenza avanzata è un foro primato, da dove passano prima i partigiani e poi i ed è la misura su questo. Quindi siamo arrivati a 45, il suo passaggio. Teniamo sul insegnamento presente che in questo periodo praticamente c'è la repressione tedesca, nel senso che spavento, ma nasce la resistenza. La resistenza che è forte della vicina usata e appena nasce sul territorio della Fine. E ci saranno basicamente delle concorrenze tra le due discipline. Ma andiamo più oltre, questa guerra avanti, la Germania si sta disfatto, arriva 45, arriva il marzo del 45, quando gli eserciti alleati hanno già liberato l'Italia, già l'aprile, anche loro ogni anno, si avvicina il primo marzo, l'esercito di Tito che è risalito nel sud di Jugoslavia, siamo nelle vicinanze, si tratta di occupare Trieste. È un impegno degli alleati e un impegno dell'esercito addirittura Tito distacca la Romagna dalla zona dell'Uniana. Infatti l'Uniana era diventato il 3 marzo. Il primo marzo deve essere il turno dell'esercito jugoslavo per cui le armi desiderare l'esame si fermano un po' e continua non nasce la questione. Tito nei 40 giorni immediatamente dopo il 5 marzo si muore. Alexander non è un potenziale che si darà al mondo, il quale si incontra nell'albinismo con tutto lo stato maggiore dell'esercito e stabiliscono la prima linea di
giorni all'inizio, che poi sarà finito piccolissimi pochi ci sono questi accordi che finiscono con giugno, per cui l'esercito jugoslavo si ritira di là di Minamora, che vuol dire circa 10 km perché sono giù verso la Carnita, e dall'altra parte invece Zaletti, questo che dei 40 giorni dell'occupazione dell'esercito jugoslavo vengono circa 10 di popolazione, vengono deportati tutti coloro che erano sofferti del nazionalismo, del fascismo, ma nella rete vengono anche le nazioni migliori. Molti di questi discipli vengono stati finiscono in campi di storiatori privati, ma molti di questi finiscono nelle foglie. Le foglie non voglio dimenticare tutto questo discorso anche il problema delle foglie. Le foglie hanno un primo, diciamo, una prima attività proprio immediatamente dopo il 9 settembre ed è l'attività degli 60 dove avviene una sommossa fuori, l'esercito italiano si formano comitati provvisori, ma non c'è ancora la mano diretta dell'esercito di liberazione, sono i comitati spontanei, vengono fatti dei processi assolutamente formali, vengono fucilati perché questi processi vengono non solo loro per la nazione, ma anche loro per i processi diciamo collaterali, quindi possibilità comunali, di reati di posta, i mai sperimentati, di essere, tutto quello che sembrava il valore del fascismo che non c'è sono fucilato. Non è un numero importante, ma i numeri sono un po' importanti. Tant'è vero che dopo questa violenta reazione popolare che viene prevista, arriva la terra che è vissuta dalla popolazione mista, quella come una liberazione. Perché la situazione è veramente nasce. Dopo gli accordi di Belgrado, c'è il trattato di pace, 47, il trattato di pace nasce anche il territorio dell'Est, che è un qualcosa che è sempre esistito e non mai esistito, non si va in concretizzato, però di fatto è diviso in due parti di amministrazione, da parte sinistra della zona A, Trieste, quindi sotto l'amministrazione alleata, dalla parte sinistra della zona B, sotto l'amministrazione dell'esercito jugoslavo. Soprattutto questo discorso noi non dobbiamo dimenticare che la Jugoslavia è un paese che ha finito, quindi era un alleato degli alleati. E a questo punto l'Italia si trova in una situazione di solamente minore. E su questa questione, però, c'è l'altro fatto, la Jugoslavia sta compiendo una rivoluzione comunista, quindi viene assimilata al blocco dell'Unione Sovietica, ci sono già degli siti della guerra fredda, quindi attenzione da parte delle diplomazia occidentali. E qui comincia il grande lavoro. Dopo il 47 sei il primo poi l'ultimo era contemplata l'opzione, cioè potevano espandere le zone occupate presso la Slovenia, occupate da Jugoslavia, occupate e nel primo periodo è stato ben favorito questo esito dalla Jugoslavia. Atteggiamento che cambiò un po' più tardi perché ci si accorse da parte in questo modo non stiamo parlando delle migliori forze, delle migliori organizzate, delle migliori professionisti, quindi c'era un caso di deportamento nazionale, quindi la prima ostilità adesso. E abbiamo siamo stati nel 48 dove c'è la paura da parte delle forze del 48, siamo ancora nel blocco sovietico,
Jugoslavia che ha compiuto la sua rivoluzione comunista. Quindi questo pericolo viene accusato il pericolo che anche in queste elezioni prima di essere politiche quindi c'è il pericolo che anche in Italia possono andare a fascista. C'è una grande dispiegamento di forze da parte soprattutto degli Stati Uniti d'America, c'è lo schieramento dell'Italia, dei fascisti, per cui alla fine non c'è i servizi segreti statunitensi e inglesi che erano stati bravissimi a organizzare le elezioni politiche in Italia, non furono però in grado di prevedere che si stava lavorando l'esclusione della Jugoslavia dal Comunista, il che è un fatto assolutamente cambia originale. Perché la Jugoslavia che fino adesso era il minimo solo dopo che era l'Unione Sovietica, a questo punto dovrebbe diventare una nazione ampia e quindi le diplomazie cominciano a lavorare in questo. Se da parte diciamo del blocco occidentale, a questo punto si aveva a favore dell'Italia, l'integrazione del partito, per cui diciamo delle politiche non sono completamente aiutate, hanno basta nel frattempo il discorso dell'esclusione dell'Eurogella del Comico e degli estremamente in crisi del Partito Comunista Italiano, che è un ampio ancora nel 1949, che è quindi in difficoltà in un solo partito di opposizione italiana, stata una realtà verso la vista sul Comico, l'internazionalismo che era il partito italiano, e invece questa secessione di coloro che erano i fratelli, che sono anche la resistenza, sono creati dei rapporti con i comunisti, soprattutto il partito comunista italiano, il governo, secondo le cose di Milano, che sono ricordate dopo la guerra, per la istituzione, sarebbero state sottoposte a un principio, perché c'era l'autodeterminazione. A questo punto, dopo l'uscita del Comico, c'è un grande dispiego di aiuti verso la Jugoslavia, la Jugoslavia ha giocato un ruolo assistente, quindi ovviamente è un politico che sa fatto suo, quindi viene in due stati, quindi avete avuto sia militari che economici, militari più degli inglesi, economici più degli Stati Uniti, che la Unione Sovietica, perché subito dopo la morte di Stalin, nel 1953, sono però a questo punto tipo non rientra, non rientra nel lavoro comunista. Nel frattempo c'è la comunicazione anche della guerra di Corea, con le diplomazie occidentali, soprattutto gli Stati Uniti, se ne fregano, distaccano, pensavano loro interessi, potrebbe essere Trieste, nel momento che la frontiera è stata organizzata, non si sa di non civiltà, ma c'è il problema della Corea, e quindi purtroppo un'altra fonte di siamo arrivati nel 1954, strategia partito, Stella, che diciamo fonda il suo andando soprattutto sulla questione della conquista di questi territori per la cultura umana, succede scelta la stabilizzazione del partito, per cui gli Stati Uniti e gli americani abbandonano, tutti i loro truppe della zona che passa all'amministrazione italiana, ci sono grandi movimenti, discussioni, manifestazioni di piazza, dopo si Trieste, ritornano per il confine che nel momento rimane quella famosa linea Monica, trattata Torino 5 giorni dopo che l'esercito di Tito era arrivato a Trieste. Continuano nel frattempo, però cambiano comportamento, diciamo che rapporti, secondo il mondo, la Jugoslavia assume un ruolo internazionale molto importante. Tito capisce che può giocarsela praticamente tutte le due parti, anzi si impunta e crea una serie di Nasser, il movimento dei non allineati, che nasce nel 1996, che io ho arrivato e che arriverà a raggruppare i paesi che uscire dal colonialismo e i paesi
cioè il conflitto comunitario c'è a questo punto, molesto, ci sono le porte di ordine, per cui diciamo tra le due felici e frontaliere ci sono le porte commerciali, la frontiera, viene incrementato quello che si chiama propulsis, che è semplicemente un lasciar passare da cui abitanti e si fenomeni di questo confine dove andiamo di qua e di là possiamo tranquillamente attraversare la frontiera per delle agevolazioni sia economiche che fiscali. Quindi diciamo si stava evolvendo una questione sì, che si arriva poi fino a oggi, che è la ratifica, quello che era stato il primo iniziale. Sempre con dobbiamo sapere, oggi con la ratifica, che è ratificata dalla Slovenia, ormai nel 2000, oggi viene ratificata dalla Slovenia, quindi da quel momento del 2004 hanno verificato e abbiamo fatti dei conclusioni. E quello che io dico, quello più complesso di sempre, vanno lette in questo senso. Dobbiamo capire le sofferenze di tutta questa popolazione. Prima la deslocalizzazione, poi sicuramente per la deslocalizzazione ci sono le riviste della piscina. Poi le cose si stentano nel tempo, per fortuna. La seconda, cambio di scenari nazionali, c'è l'avvicinamento della parola della Jugoslavia non forte, e quel confine, nonostante diciamo lì passasse la cortina di ferro, subito dopo si guardava, anzi io dico anche qualcosa di più, il confine era non solo come di Udine, perché le popolazioni che erano abituate a convivere prima uscita dal scenario continuano ad avere una prassi. Più come era poco episodio di io dal 59 al 63 ho fatto il superiore a Gorizia qui per la Jugoslavia attraverso le tracce di Gorizia e attraverso anche le città non però per esempio il collegio Dante Alighieri era proprio sul confine, era proprio del ferro, il confine passava proprio per il muro di città del collegio Dante Alighieri. Io avevo dei compagni di classe che provenendo da paesi un po' più lontani, non è che facevano il tempo davanti alla Gorizia, si fermavano a dormire alla Gorizia solo i colleghi. Logicamente il collegio non aveva le loro spesso volentieri il padrone. Cosa succedeva? La terza guerra mondiale non è che fosse un vero no, semplicemente se il militare guardava il suo vedente, se doveva vicino dare un calcio alla telefone, altrimenti lo vedeva vicino con la scuola, saltava partita a ferro. Ecco il padrone tanto per dire cioè che le popolazioni per tutto avevano già assunto una cosa. Grazie. Allora, voglio vedere al tempo un grazie a produzione per l'attraversamento molto parte della vicenda fondamentale. A questo punto passerà la parola a Paolo Vinani per la sua relazione sulla funzione allora, innanzitutto grazie all'ampia comunità di questo titolo per il modo di relazione alla stati come il ferro di questa ragazzi mi fa pensare che forse la gente queste cose risolve e mi viene in mente bellissima questi Umberto Sale, Castelcalgesto,
confronto razziale. Ma almeno la principale devo chiamare, io vorrei ricordare che il diritto internazionale sul giudizio, il diritto internazionale originale, per quanto il nostro possa fare un giudizio di può fare usare la guerra era etica. Sono quasi pensate a violenza nella contraddizione del diritto, ma originariamente la guerra anzi svolgeva delle virtù essenziali dell'ordinamento internazionale, guerra contro la forza antidivinità, ma solo strumento di autodifesa del quale l'anno di diritto poteva attuare il fungo liberi contro chi volesse darlo. Serviva per cambiare le regole, non c'è mai stato un parlamento mondiale, le regole internazionali si procedevano con la forza, imponendo le regole o imponendo una norma di risposta. Tutto ciò perché la comunità internazionale nasce e resta sempre una società di sovrani, cioè che non riconoscono una comunità sovranità, non esiste, come si usa dire, il lavoro, società, e i loro rapporti si considerano ugualmente sovrani. Quindi, in assenza di enti sovranità, per questi sono gli stessi consociati che esercitano l'equilibrio, creando norme, risolvendo controversie, ma che tutto ciò sia suscettibile di ascoltare. La forza serve per la divinità, ma la forza che ce l'ha non ce l'ha. E non l'evidente rischio pregiudizio costante della pace internazionale da nuovo a una serie di tentativi di limitare la necessità dell'uso della forza, in particolar modo dopo la seconda guerra mondiale, c'è la svolta della nascita dell'uomo, con la quale la guerra e l'uso della forza l'uso della forza o persino una rilancio della forza umana vengono assolutamente evitati. Quindi c'è la vera risposta, il divieto della forza armata nelle relazioni internazionali, però nel diritto di genere, io credo più nel diritto internazionale, però il diritto è insufficiente se non ci sia un sistema chiaro di garanzia alla quale ricordo per far rispettare questi garanzie nel diritto internazionale significano che il soccorso di chi sia vittima di una missione o di una violazione della pace. Il sistema però almeno teoricamente questa situazione c'è un sistema di norme di potere che si incentra sul Consiglio di sicurezza dell'ONU, cioè l'ONU ormai da 15 stati, e quando 5 sono permanenti, quindi che esiste l'ONU come stati stessi dell'Unione, come no sono i grandi della seconda guerra mondiale, della seconda guerra mondiale, Francia, Regno Unito, Cina, oggi Russia, i quali hanno poi dato che ci sono leggi. Questi 5 membri permanenti hanno peraltro non solo il membro di essere permanenti, ma come modo di livello, cioè ognuno di questi con il solo singolo può impedire la adozione di qualche istituzione già salva l'eccezione sulla quale forse cercherò di tornare. Nel sistema l'unica ipotesi di uso della forza armata lecita è la decisione stessa, ma vedete una questa, in qualunque ordinamento giuridico per il nostro codice penale, la legittima difesa è consentita. Nel sistema dell'ONU è consentita di fronte a un attacco armato da solo finché non intervenga con il Consiglio di sicurezza. Perché un po' che l'idea della forza dello Stato, il simbolo di competenti che non è per giocare a quello con cui ovviamente operare qui.
nasceva già con elementi possibili debolezza. E il primo elemento, che spesso paralizza il Consiglio di sicurezza. Se noi consideriamo per esempio la guerra in Ucraina, insomma, siamo nel terzo anno, il Consiglio di sicurezza è stato quasi del assente. Se non è il diritto russo, ma credo che anche nella Palestina il Consiglio di sicurezza è stato spesso frenato o bloccato questa volta dall'America e di Stati Uniti. In realtà non è che c'è una commissione del mondo per funzionare del sistema, che cioè la concorda che deve stare tra le potenze appunto contrapposte a quelle dell'Asia della seconda guerra mondiale, potesse continuare in tempo di pace. Finita la guerra cambia come invece la guerra. Il Consiglio di sicurezza non ha avuto poi un ulteriore elemento di debolezza, perché Michel in un certo senso sarebbe vicinato del quale ricorda in caso di aggressione e uso della forza, ma lo stesso Consiglio di sicurezza dovrebbe avere a disposizione anche una forza armata, cioè dovrebbe avere divieto di uso della forza, monopolio della forza che rimane del Consiglio di sicurezza. A me le ipotesi estreme, perché poi ci sono misure di mano economiche, ma l'idea è di costruire una sorta di esercito a immediata permanente disposizione del Consiglio di sicurezza. A questo scopo la Casa dei Popoli prevedeva e prevede che gli Stati facessero dei negoziati, cominciassero quando prima dei negoziati, per mettere a disposizione del Consiglio di sicurezza le necessarie forze armate. Mi pare che la Casa dei Popoli al più presto si considera e quindi il Consiglio di sicurezza è rimasto primo del braccio armato. Queste due ragioni giuridiche, ovviamente sfondano di questione, hanno fatto sì che il Consiglio di sicurezza abbia funzionato in maniera permanente e talvolta abbia rivelato la sua capacità proprio delle istituzionali più profonde che sono quelle delle quali il nuovo operato sono quelle delle grandi potenze e quindi proprio questo fenomeno è legato soltanto una scarsa capacità del Consiglio di sicurezza, ma anche una sorta di degenerazione della legittima difesa. La legittima difesa, che quando prevista dalla legittima nucleare, però sarebbe consentita finché c'è prima in termini di Consiglio di sicurezza nel momento in cui il Consiglio non è in grado di intervenire, allora questo uso della forza lecita tende a consolidarsi nel tempo in maniera determinata, sicché il ricorso dopo o a ragione a questa eccezione della legittima difesa finisce e spesso ha finito per tradursi in delle proprie guerre. Se noi pensiamo a quelle guerre particolarmente passate, non può ricordare, le guerre del Vietnam sono 10 anni, dice il 75, e la guerra d'Afghanistan sono 20 anni, ufficialmente sono entrambe motivate dalla legittima difesa, ma sotto il regolo giudiziario internazionalista che non sono delle guerre e avrebbe ragione. Se pensiamo a odierna situazione internazionale, ricordo che sia la adesione della Russia all'Ucraina, sia la reazione di Israele contro e si cambia vicenda che con il 7 ottobre di 2 anni fa sono ufficialmente giustificati come legittima difesa. Per cui quella che doveva essere una eccezionale e temporanea interna della forza finisce per a ragione, ma non per tramparsi in quello che in qualche modo come si
anche non di soluzioni tangibili delle controversie. Proprio per prevenire gli stati sono lieti a risolvere come esclusivamente tangibili le controversie internazionali. Però questo obbligo viene accompagnato e in sostanza limitato dall'altro principio in materia di soluzione di controversie, che è quello della libertà di scelta dei procedimenti di soluzione. Perché nel diritto internazionale, nella realtà internazionale, pur essendo di giudici internazionali, qua seguiamo spesso trattati, però ciò che può fare un primario di cambio dicendo ti faccio causa, non è possibile. Non è possibile perché ci si può rivolgere un giudice internazionale solo se in un modo reale, se non ci interessano, le parti, entrambe le parti hanno volontariamente aggiunto il potere giudicare, la giurisdizione, per scontare dove c'è la Corte internazionale di giustizia, a volte giudiziaria diretta, affinché ci si riporta alla Corte non è sufficiente essere le volte, ma avere il modo penale dare disponibilità a sottoporsi al processo. Esistono poi nella prassi anche serie meccanismi, però questo principio della scelta può far sì che una controversia rimane irrisolta, anche se le parti di una possano evitare di usare le strategie. Ma sono in disaccordo su quale mezzo usare. Uno usa la mediazione, l'altro usa la Corte internazionale di giustizia. Non sono d'accordo con l'evento procedura per portare la controversia ordinaria a risposta e siccome la controversia internazionale hanno degli elementi di tensione forti che possono mettere in pericolo la pace, è chiaro che la presenza di un contenzioso non risolto può dare basi minate alla pace per la sicurezza internazionale. Devo dire però che se c'è una buona volontà, se c'è una controversia, una disponibilità a rendere in buona fede la soluzione pacifica, io credo non può essere quanto meno quel procedimento che sarà più volte menzionato, cioè il negoziato, se non altro le parti alla soluzione che vogliono bene la soluzione possono trovare nel negoziato un meccanismo per arrivare a una soluzione e il negoziato la volta decisione complicata il negoziato è estremamente tra l'altro discreto, perché credo proprio la sensibilità del tema faceva sì che la pubblicità probabilmente determinava una reazione internazionale, ma forse ancora nazionale. Quindi il negoziato può essere un mezzo utile anche perché se poi due stati arrivano a fare un accordo è per tutti nel rispetto. La sentenza è obbligatoria, ma nel diritto internazionale non c'è un procedimento di esecuzione forzata, no? Mentre l'accordo ci sia la stessa ma ci sia di più delle volte vuol dire che stati si sono fatti con in tasca sulla sua corte di essere. Ora, in questo quadro giuridico creato nella 45 e dopo esistente, credo che nell'odierna situazione internazionale era giudarsi di risultamento cose della norma anche equilibrio del terrore, le differenze del teatro, la storia pratica, le cose, il risultato che credo che abbiamo è un risultato che in qualche modo però è contraddittorio, perché non siamo che c'è una violenza alla guerra. Il fatto
grandi conflitti che credo nessuno ha meglio espresso a Francesco Cavallo in una terza guerra mondiale. Come il rischio che i pezzi del mosaico vengano ricomposti, il passo si ricompone e ci sia veramente la terza guerra mondiale, che sarebbe la terza guerra sicuramente nucleare, con cioè dovremmo pensare quali essi per l'umanità. Ricordo solo che c'è una frase di un messaggio che ha detto, no, cioè non so con quali anni sarà la terza guerra mondiale, ma sono certo che la quarta guerra mondiale sarà con le gradi e i bastoni. Certo, questo è il primo che non si spiega nella storia. Questo è vero. Però il rischio sarebbe, diciamo, ingenuo, ma rispetto a questo fenomeno di, diciamo, di ritorno alla violenza da quelle relazioni internazionali, c'è un altro che prende contraddittorio. Rispetto al primo fenomeno che in Messico la capacità o meno, l'incapacità dei consigli di sicurezza, la violenza anche delle istituzioni giudiziarie, che la porta internazionale, si è diffusa un'idea che il diritto internazionale sia in crisi o non esista più. Nel mese di dicembre scorso c'è stato una serie di articoli di grandi pensatori, Cassese, che è corrisponde a dirigenti, anche Magliano, e poi non so, c'è stato anche qualche dice ormai sono istituite le istituzioni internazionali. Ma rispetto a questo possibile giudizio, dicevo c'è delle realtà internazionali che dimostrano fiducia nel diritto e nelle giurisdizioni internazionali. Proprio i giudici internazionali applicano il diritto internazionale. Se noi guardiamo le vicende presenti, ci accorgiamo per esempio che l'Ucraina ha fatto causa alla Russia davanti alla Corte internazionale di giustizia, tra l'altro in maniera molto concreta, essendo una scusa perché è evidente che l'Ucraina alla Corte internazionale di giustizia una sentenza di condanna della questione, ma non c'è un risposta e l'Ucraina ha invocato la convenzione dell'ONU contro il genocidio in maniera molto singolare, cioè siccome la Russia, tra le altre cose, aveva accusato l'Ucraina di commettere dei genocidi e violenze contro l'Ucraina a danno della popolazione russofona, e allora l'Ucraina ha fatto una strana richiesta, cioè di dire che la Corte dicesse che non ha commesso parte di genocidio e quindi è illecita l'aggressione della Russia. È una bomba assoluta, ma la Corte internazionale di giustizia ha detto che le questioni russe non hanno competenza, quindi si pronunciò sulla mancata violazione della Convenzione sul genocidio dell'Ucraina. Sollecitando in questo caso singolare su questo aspetto, ma solo per mostrare come c'è comunque una invocazione di ricorso del diritto e delle giurisdizioni internazionali. Ma cosa si vede sotto anche in altre vicende? Pensiamo all'altro grande progetto, quella di Israele e Palestina, e in noto che è in Sudafrica che ha fatto causa davanti alla Corte a Israele e in relazione alla Commissione della repressione del genocidio. E questo fenomeno è molto interessante perché non è lo stato lesso vittima della repressione che fa causa dell'aggressione, ma uno stato in certo senso terzo e strano dello Sudafrica la vicenda in nome e in delle regole imperative di giusto compito,
e di genocida, che sono, devo dire, espressioni di non dell'interesse di questa politica forzata, ma dell'interesse condiviso della comunità nazionale, di un valore condiviso che qualunque Stato, anche non direttamente nel mondo, può fare. Esempio, sarebbero come cose, giorni fa, è stato per esempio il 7 marzo, il Sud ha presentato un corso con la Italia della Uniti per una forma di complicità anche genocidio, un gruppo terroristico. Sempre a proposito di questo ricorso suggerito anche da parte comunese, c'è per esempio un ricorso presentato dall'Unica contro la Repubblica Federale di Germania, accusando di mandare armi a Israele, usando però naturalmente assolutamente interne, ma di maggior notare come c'è questa, direi, da più parte utilizzazione del diritto internazionale, del giudizio internazionale, anche dei propri diritti o di valori condivisi. E questo ragionamento del diritto internazionale avviene solamente all'opera dei vittime di coloro che vogliono far valere un diritto di interesse, ma anche spesso da parte degli offensori. Per le relazioni internazionali sia in questione. È difficile che ci sia qualcuno che come le opere vengono anche il collegiato di parte di voglio via no, perché sono le opere e basta. Anche le opere di sciacati, quello che sono, trovano una giustificazione giuridica di soldi che hanno massimo dalle leggi diverse. Umanitari, perché così questa osservazione forse nella attuale situazione, che è una cosa tragica, però forse noi in questa interrogazione perdiamo di vista che noi cominciamo a febbraio, del 22, la guerra in Europa, che sono protagoniste della seconda guerra mondiale, se noi guardiamo onesta e bella e ricordando una sola internazionale, non ci accorgeremo che nell'Europa vi ricordo che Europa non può essere oriente, le cose sono state le guerre globali. E nel 1999 cosa è stata l'aggressione, sempre se lo chiamavano dei paesi italiani alla Repubblica Federale di Germania, e nel 2003 cosa è stato nell'Europa a partire dall'est militare, dall'aggressione di massa a quella oscena di zone delle armi di distruzione di massa, e nel 2011 anche lo Stato dell'America praticamente indica cosa è stato se non una guerra che ha violentemente puntato il governo di un paese, portando tra l'altro anche una morte comunità. Forse dovremmo pensare anche così e non per aiutarci, come dice il Presidente della Repubblica, che è successo. Quello che oggi è successo forse perché si sono quindi a darci certi tempi, ma come scioglie questa apparente coesione tra da un lato il ritorno alla guerra oggi è l'indicazione del passato, e questo ricorso come forza il mondo rimane fede a norme giuridiche, a giudici internazionali, e poi non è solo un corpo internazionale di giustizia alla quale dalle strade si sono ci sarebbero anche esempi. Per esempio, si dovrebbe pensare a altri conflitti nel mondo delle ex repubbliche sovietiche, nel mondo delle grandi e viceversa, anche se
ma non è solamente la Corte internazionale di giustizia, pensiamo all'agismo della Corte penale internazionale, dove c'è una enorme differenza di competenza, perché la Corte internazionale di giustizia esiste dal 1945 e deve essere patente, perché c'era un nome generalmente presidente della Società delle Nazioni, decide le leggi fra gli Stati in base al voto. Per la Corte penale internazionale, nuova, nata con la Consiglio d'Europa del 49, la tutta la battaglia, come capito, che sta diventando anche un po' pericolo, perché ogni tanto qualche presidente americano vi vede comunicare il totale degli altri votati direttamente americani, pensate alla convenienza. Alla richiesta del mondo occidentale, alla Corte penale internazionale e non della Corte penale internazionale ha emanato dei mandati a essere nei confronti di sedimenti che ne tagliamo. Vi confesso che secondo me sono infondati perché c'è una norma nazionale della Corte penale di Stato in servizio non possono essere processati senza il patto e si è non ci sono stati, ma è un obiettivo che sono delle cose importanti. Quello che vorrei sottolineare è la soddisfazione con la quale il mondo occidentale, questi Stati Uniti, hanno accolto in maniera che resta comprometti poi la Corte penale. E gli Stati Uniti, quando lo parliamo, candidano i giudici. Quindi questo lo vuol dire che c'è un cinismo nella politica internazionale che riesce a essere peggio di quella della politica no? Ma per parlare della giustizia, però giustizia prende anche di grasso, concreta, parlata nella festivistica, no? Questo andato, questo orientamento che andrebbe allargato qualche fenomeno non ma ci sono una serie di manifestazioni dimostra che forse il vero problema che c'è oggi non è tanto la crisi del diritto internazionale, cosa che non toccherebbe più francamente questo diritto internazionale con il corpo Giovanni pensava dalla grande, anche se il diritto internazionale non si stesse trattati, di imparare per giusto la pensione e veramente sulla scelta. Quindi non è una questione personale o la soddisfazione umana, quello esiste in campo. Però credo che veramente gli Stati continuano di crederci, che lo Stato non è un milione, questo è normale, ci tutto per sé, non dei propri interessi, non è scandaloso. Ma mi pare che il vero problema sia oggi della militanza della crisi, dell'organizzazione delle nazioni. Perché il negoziato che, per esempio, con diversi che hanno una forte connotazione politica che toccano gli interessi degli Stati, è un negoziato di pressione perché poi il giudice ha i due si destra e siamo nelle negoziati. Cosa fa? Invece la benedizione paese terzo presumibilmente c'è la istituzione ma che se un paese o una organizzazione si schierata perché è tenuta da una parte poi l'altra non si deve più perché l'Unione Europea secondo me non immagina di operare nessuna forma di integrazione. Il mondo può essere terribile perché sempre hanno principi irrinunciabili che la Russia ha messo in aggressione verso l'Ucraina che non può essere messo in discussione. Si possono mettere in discussione i modi per garantire sicurezza della Russia nei confronti della NATO, sicurezza dell'Ucraina nei confronti della Russia, i diritti delle minoranze che soffrono
di una come se penso alla grande crisi palestinese c'è un punto che è sacro, giuridico e incomputabile, non può essere semplificato. Il diritto all'autodeterminazione del popolo palestinese. Quello è così il Vangelo, dico anzi, sono tre religioni, e questo non sarà ma è irrinunciabile. Il popolo palestinese ha diritto a diventare Stato indipendente. Tante altre cose siamo la sicurezza di Israele, la situazione dei muri santi, per esempio Gerusalemme, che è sacra per il comunista e quindi per la quale credo si deve pensare alla soluzione non basata su progetti di sovranità territoriale, ma di funzioni politiche, non fa più così. Però voglio dire, sì, era la soluzione che dava la soluzione 547, che dava no, cioè un territorio sottoposto a un'amministrazione internazionale che garantisce i diritti di religione tra le comunisti e sia in maniera transitoria. Oggi, in passato, prima di 6 giorni, Gerusalemme Est, quello dell'Est, Ovest, il saggio, la Santa, era presa appunto sotto il Vangelo, dopo le guerre di 6 giorni che sono sovranità israeliana, che è proclamata l'unica capitale di Israele. È una soluzione che non può andare perché non c'è più diritto, non c'è la politica del senso religioso. Niente delle persone sono più irrinunciabili, ma si possono trovare perché sono veramente critici, cioè per portare la pace e non per avere essere capi del destino. Ora però costruire con l'uomo, con la soluzione e allora, quello che accade oggi è non un penaggio, perché tutto il sistema della forza, sul controverso, trovano la sua coerenza, la sua possibile efficienza nell'opera, e non che oggi ha dimostrato la sua capacità del quale forse molte potenze preferiscono affermare che se non in futuro troveranno la Russia, gli israeliti, la NATO, sappiano che sono cose banali, non succede. E tra l'altro l'uomo in funzione di sicurezza non ha nemmeno mai svolto una funzione conoscitiva, non è solo velocità, ma per esempio velocità delle parti, sebbene quando l'uomo in funzione di sicurezza no, opera per cercare una funzione di parte, dista anche permanente in funzione di sicurezza, che se parte di una concorrenza hanno di astenersi, ma magari non si è mai concluso, salvo una richiesta di una a parte l'inizio della guerra, la Russia si parla ma poi chiese di fare una commissione di inchiesta su sono che riguardava il bombardamento zone definitive e dal 7 febbraio il congresso occidentale si assegna per impedire la maggioranza e processare pochissimi giorni fa una risoluzione del Consiglio di sicurezza e asettica in cui il Consiglio di sicurezza rispettava si muove credo sarà un tempo e il momento di fare come ma bisogna così non essere ora non so come perché
sia ineludibile la ripresa, il recupero, un'autorità dell'uomo, perché anzitutto una sua autorevolezza politica, perché l'uomo è la comunità internazionale, ci sono tutti, perché il Consiglio di sicurezza teoricamente ha molte di Stati membri, ma perché credo che l'umanità, tutto nel centro, non vede ineludibile in quel caso furono c'è il ritorno al nazionalismo più arrogante, c'è il ritorno all'uso della forza, c'è il rischio che la ragione estera, soprattutto la ragione venga una ragione che non era di affermare sempre comunque l'affermazione dei diritti, sia che si terra spazio, sempre non è una questione fra più grandi, questo diciamo a chi si terra e chi usa non nasce per una roba non è nato per salvare dal fragmento del futuro dell'interesse dalla quella che ha infinito numero di sofferenza a io credo che questo deve essere il fatto l'obiettivo per i politici, per le politiche che fa lo Stato di stesso professore di diritto internazionale. Quindi la visione è estremamente complessa, siamo ancora in realtà circa un quarto d'ora per avviare un dibattito, per ascoltare un paio di interventi e per fare un ultimissimo e rapidissimo giro di risposte per i nostri spettatori. Quindi laddove ci fossero esigenze di chiarimento, richieste di intervento, vi pregherei di essere qui, prendere la parola, di essere rapidi e quindi consentire di lavorare con i nostri. Il microfono è a vostra disposizione, ci sono interventi dal pubblico. In attesa che si faccia il primo volevo ricordare per esempio che il prossimo appuntamento è per il 25 di marzo, non si svolgerà qui ma al 25 collaterale all'IPES. Il tema sarà la generazione vietnamana, sarà lo staff Luciano Castellino e dialogherà con Michele Capolla con il supporto di brani cinematografici legati al tema della generazione vietnamana, il cinismo anche colonialismo e quella liberazione del movimento della nascita. Ma perché anziché di 17 inizierà alle 18 tra 15 giorni, il 25 di marzo dalle 5 di giorni. Allora possiamo fare se lo si vogliono allora io non so se ci sono dei momenti reciproci tra i relatori rispetto a ciò che sta dicendo. Diciamo in questo caso io ci sono interventi dal pubblico? No, vabbè, allora io direi che ci possiamo salutare qui.
ringraziamo i nostri due relatori, Gini Spacchero e il professore Ugo Milani, ringraziamo Fabio per averci collocato qui e quindi ringraziamo il comune di Bari per l'iniziativa.